La nostra patria, il lebenio non del che non la vaccinated Siamo qui, siamo qua Poi di andare a casa più che poi Siamo qua Ma quali siamo le da tr namely E al livello non c'è E al livello non c'è E al livello non c'è Siamo qui, siamo qui E alla lunche E al alla? Siamo qua E al aiuto Esca quoi E al life La prima vela Siamo dentro la genitora Forza la love Al live Al live Al live Forza la love Al live All' job Grazie a tutti